La piazza Gaolenti è il centro della zona moderna Milano. Il quadro fu inaugurato il 8 december 2012 e è dedicato al architetto Gaolenti. La piazza Gaolenti e le piazze sono il risultato di un'intervenzione urbana di Garibaldi . L'area è il mix tra il centro di città e il distritto finanziario. Il plan è stato dirigito dal architetto argentino Cesar Pelli e il suo principale nucleo è la piazza Gaolenti, elevato 6 metri per la strada. Il quadro è sorrondato da diversi piazze, tutti con un design sorprendente. Il più impressionante è il 231 metri tallo Unicredit Tower, che è il più alto in Italia. Un'altra biazza interessante è la foresta Vertica, un paio di piazze covrata da 2.000 piazze di planche. Un piazza di piazza connetta il quadro con il Corso Cuomo, una delle strade di Milano con storie, restaurati e bar. Quando il sole si tratta, il quadro viene vivo con un show di luci, musica e l'acqua. Piazza Gaolenti ha diventato una delle attraccioni migliori di Milano. Per mangiare uno dei migliori panoramici di Milano, puoi ascoltare al top dell'unicreditazione Unicredit. E' anche importante dire che la piazza Gaolenti è, along with Naviglie, uno dei migliori posti per andare a notte. Offresa molti club, restauranti e bar. In 1950, Alberto Pirelli, Presidente e owner of the Giant Pirelli Tire Company, ordered a skyscraper to be built in the area when the company first factory was located in the 19th century. Costruzione of the tower began in 1956, when Italy was experiencing an economic boom. Upon its completion in 1958, it became a symbol not only of Milan, but also of the economic recovery of Italy after the devastation of World War II. It served as the seat of the regional assembly until the completion of the new Palazzo Lombardia in 2010. In Milan, there was a fascist law that provided the construction of buildings taller than the Duomo, but when the Pirellone was built it measured 20 meters more. So, it was put on the top a statue of the Madonna, Mother Mary, identical to that of the cathedral. Alliamo usa la Pirelliistan. Alla sharelanda! Toda la elora! Toda la ilora! Toda laружczy